Ben ritrovati dalla redazione sportiva di News24.city, calcio Serie A, Juventus domina e vince a Sassuolo, Roma sconfitta a Marassi dalla Samp, Napoli bloccato in casa dal Palermo. Calciomercato, paiae ufficiale, Adiol West Ham ha firmato per il Marsiglia, il francese lascia la Premier per tornare in Ligue 1, il club inglese incassa 30 milioni di euro. Tennis, Australian Open, Roger Federer e Serena Williams trionfano a Melbourne, ad Alba tutto in 5 set, Venus cade sotto i colpi della sorella. Ski e festa azzurra, Fille e Goggia ancora sul podio, due secondi posti per l'Alto Altesino, a Garmisch e per la Bergamasca a Cortina. Ghiaccio europei, bronzo per Carolina Kostner, a Ostrava, decima medaglia continentale in carriera per la Gardanese. Basket Serie A, Sassari piega Reggio, l'Orlandina stoppa Venezia, Brindisi piega Pistoia, Cantù domina Brescia, Cremona crolla con Trento. Ghiaccio europei, base a Sassari piega Pistoia, Cantù domina Brescia, Cremona crolla con Trento. Ghiaccio europei, cappella's a Fille, cappella's a Fille, cappella, Cremona crolla. Ghiaccio europei, cappella's a Fille, cappella, Cremona crolla, c'è cappella, Cremona crolla con Trento. Ghiaccio europei, cappella. Grazie.